Ragazzi, mi dispiace di avervi fatto sbattere in gatta buia Ma c'è la buia Nel brutto penitenziario Nel triste luogo di pena Nel ballo penale Nel vecchio uva duva Sono qui per l'anima, facciamo in fretta? Neanche per sogno E vai! Ora scappiamo e andiamo a vedere il film Stiamo salpando Eh, oh la la Il miglior presentatore Sei tu, fantastico reddò Morditi la lingua O te la farò mordere dalla mia spada Beh, puoi morderla o non morderla Ma in ogni caso verrà morsa Ehi, lascia che ti presenti alcune mie amiche Siamo due belle pomodorine Acqua in bocca è un segreto Speriamo bene Ma che mi prende? Mi chiamo Charlie Siamo solo due tontoloni Sì, tu tontolone Non deve sapere che siamo due tontoloni Ah, cavolo È stato paziente Forte Ma quante stupidaggini Ma che cosa state facendo Non amite Sparite Ma tanti sospiti A presto belli Arrivederci Ciao a tutti Sì, ciao a tutti Ciao a tutti Sì, ciao a tutti Grazie a tutti.